Tu ho da dire una cosa, domani arriva lo zio Gino E viene abita qui, tanto senti, che noia c'è da gli anziani, gli è solo il mio zicino Ma poi lo fa per dire la cialola, ma senti, è nella sua vita, eh mio amo, ma davvero Il tuo zio viene abita qui, per sempre con noi E tu ti parla sui scherzi, parlatelo via No, gli è rimasto titello, lo zicino, e mi dispiace Oddio E c'è via la casa io, ma poi dopo se l'è giocata a cavalli, abita, gli è rimasto senza E ora lo buttano fuori e... Ma scusa, ho un po' andata la tua zia No, no, la mia zia non ce la fa Il tuo zio? Ho già la casa montagnana, anche perché non va lì, scusa Gliela ha pignorata la banca Io non ce la voglio il tuo zio per casa, a scaracchiare dappertutto, abita Mi allugge solamente il pensiero, mi fa schifo E allora la tussonella, vogliamo parlare della tussonella, e la troia, e la maiala Dai, via, per una po', la tua sorella, allora, che ne andi la senta, allora, eh? E ragionare mi zio, ragionare di mi zicino, uno mi ha visto la scena tutta la sua vita, poi l'uomo E te, allora? Che c'entra la mia sorella, ora, scusa Perché allora tu, ma, maligna, come poi, una serpa, vedi, una serpa La mia, mi voleva insegnare a me, a fare il ragù, mamma mia Di che io non so fare De maligni, vostriate, de maligni, vero Dio, io, vostriate de maligni E regola della mia sorella, della mia sorella, ragionare O tu fratello, via, e si sa tutto che gli è buco Questi gli hanno delle vicerie, delle genti, gli hanno maligni, delle vicerie, gli hanno Ah sì, perché i tu uccino, i tu uccino, e lo sanno tutti a fumare gli spinelli All'anza di popola, i barri, l'hanno visto a fumare gli spinotti, e allora? Ma lo zicino è solo, non c'ha nessuno, andiamo A me quell'uomo mi fa uccia, capito? Mi fa uccia Ho capito, ma te lo sa quanto è piglia di pensione, lui, piglia mille e cinque E ci tocca un anno dopo, ci glielano a noi, capito? Allora, ascolti, allora, io ce lo voglio, che cazzo, ce lo voglio Ho capito, se tu ce lo vuoi, capito? Madonna, ma ti ce lo vuoi Oh, che guardi, eh? Che c'è? Gli è il ghiaccio, questo, me li è il ghiaccio Non ti preoccupare, neanche la trasera sia l'asse E a Natale, poi, tu che fa venire qui tutti i tuoi Allora, e allora, e allora? Oh, che problema c'è, fai il zicino, vieni con noi Allora, vieni pazienza, si porta in mare, vi è a Natale, c'è qui, vieni con noi No, non ce lo voglio, non ce lo voglio Orlegarmi di dosso d'este mani unte e bisunte L'ercia sudice astrologa di una testa